magia e società. Riti e sopravvivenze nella tradizione popolare italiana. A cura di Girolamo Mancuso e Franco Scaglia. Sesta trasmissione. Quando la preistoria sopravvive. A Oppido Lucano, provincia di Potenza, si conserva ancora l'usanza di imporre ai bambini, come secondo nome, quello di lupo, animale che in tutto il paese viene ricordato con ammirazione e timore e si ritiene dotato di poteri misteriosi. Un'usanza simile si ritrova nel Cosentino e in tutta la Calabria si attribuiscono al lupo virtù prodigiose. Le zanne, la coda e la pelle della sua fronte sono considerate potentissimi amuleti. Ad Auronzo si crede che nei boschi della zona vaghino gemendo grandi serpenti, in cui si nascondono anime di dannati. A Catanzaro, le serpi che si aggirano nei dintorni delle case, lungi dall'essere cacciate o uccise, devono essere nutrite e allevate, perché si crede che in esse siano incarnate le anime dei parenti morti in cerca dei loro discendenti. A Cocullo, il primo giovedì di maggio, si celebra la festa dei serpari. Sembra che il culto dei rettili fosse diffuso presso gli antichi abitanti di queste zone. Tutti questi fatti parrebbero stranezze incomprensibili se non conoscessimo, attraverso lo studio comparato dei popoli primitivi, quel particolare istituto che prende il nome di totemismo, da una voce indigena algonchina dell'America settentrionale. Il totemismo è un complesso di credenze e di consuetudini fondato sulla concezione di un rapporto di parentela tra un gruppo umano e un essere o categoria di esseri, per lo più di specie animale, ma anche piante o fenomeni naturali, che si traduce includendo un rapporto di reciproca protezione in vari sistemi di tabù. In particolare, l'intero gruppo o singoli individui prendono generalmente il nome del loro totem e l'animale totem non deve essere ucciso, se non in occasioni eccezionali e secondo un rituale prestabilito. Sulla base di questi dati, due studiosi, Spagnolo e Santi, hanno supposto che il lupo di Oppido Lucano e le serpi di Auronzo, Catanzaro e Cocullo fossero gli animali totemici di antiche popolazioni italiche e che i fatti che abbiamo riportato ne siano la chiara sopravvivenza. Ma per quanto addietro si risalga nel tempo, presso le popolazioni italiche non troviamo mai, in tempi storici, nessuna organizzazione totemica della società. Gli stessi lupercali romani e la lupa capitolina erano già delle sopravvivenze anche nell'antichità classica. Nelle tradizioni popolari italiane relative al lupo e alle serpi è quindi la preistoria che sopravvive? E poiché il totemismo oggi è osservabile unicamente presso alcuni popoli primitivi, è lecito identificare un popolo primitivo attuale con un popolo vivente in una data epoca della preistoria? È questo l'interrogativo postosi da Tullio Altan, che così scrive. Non tutte le popolazioni che si possono prendere a modello per un accostamento analogico si trovano nelle stesse condizioni e possono essere dette allo stesso titolo primitive. Ve ne sono di regredite e decadute, che conservano tracce di una superiore civiltà, ed altre che mai raggiunsero un livello più elevato di quello che occupano. Bisogna quindi analizzare caso per caso, e questo è il compito dell'etnologia scientifica, che possiede i mezzi di osservazione necessari. I risultati che si sono ottenuti con l'impiego del metodo analogico sono del resto la dimostrazione più evidente della sua giustificazione e validità. Se sappiamo qualcosa della religione, dell'organizzazione sociale, in specie di quella totemica, della tecnologia preistorica, lo dobbiamo quasi esclusivamente al metodo comparativo ed analogico. In Sardegna è tuttora viva un'usanza assai antica per chiedere in sposa una ragazza. È la pricunta. Il Toschi la descrive in questo modo. Il giovinotto, in compagnia del padre, del poeta e degli amici, tutti a cavallo, come per una specie di assalto, si presenta davanti alla porta della casa della ragazza. E qui l'aspetta il padre di lei, che fa finta di meravigliarsi e chiede il motivo di quella inattesa visita. Il poeta, che parla a nome del pretendente, dice che hanno perso un'agnellina, che l'han cercata invano e che credono si sia rifugiata in quella casa. Il padre dice che non ne sa nulla, ma se vogliono sincerarsi, entrino pure. Al giovane vengono presentate tutte le donne della famiglia, a cominciare dalla più anziana e meno avvenenti, fino a che ultima appare l'innamorata, e in essa il giovane riconosce quell'agnelletta che cercava. Si abbracciano, fanno festa e tutti bevono alla salute degli sposi. Una traccia di questi riti di passaggio e di iniziazione
si può trovare in molte usanze tradizionali che tuttora sopravvivono nella società italiana attuale. Quelle usanze, per esempio, relative all'ingresso dei giovani in talune organizzazioni sociali, come l'esercito o l'università, e che non a caso coincidono con il passaggio all'età adulta e all'acquisizione dei pieni diritti civili. Le beffe e le angherie cui sono sottoposte reclute e matricole sono probabilmente un ricordo della tortura che presso i popoli primitivi i giovani devono subire durante i riti di iniziazione. Ecco quanto scrive a proposito dei riti di iniziazione Tullio Altan. Presso i popoli primitivi la vita dei giovani si distingue in genere in 3 periodi. Nel primo i bimbi vivono con la madre, giocando in libertà sotto la sua sorveglianza fino ai 6-8 anni di età. Nel secondo periodo i bambini vengono divisi e i maschi vanno con il padre, mentre le femmine vanno con la madre, che essi seguono e imitano nelle loro peculiari occupazioni. Il senso di solidarietà è tra i giovani fortissimo. Nel terzo periodo i giovani entrano a far parte della vita tribale, con la loro piena individualità sociale. Questo ingresso è sanzionato da una serie di riti, che prendono il nome di riti di iniziazione, che fanno parte del più vasto gruppo di riti, detti dal Van Gennep riti di passaggio. Questi riti di passaggio segnano i cambiamenti di situazione dell'individuo nello spazio, riti di passaggio materiale, i mutamenti di gruppo sociale, riti di passaggio da un gruppo all'altro, i mutamenti di situazione nel tempo, riti della gravidanza e del parto, iniziazione e matrimonio, e la morte, riti funebri. Un altro tipo di sopravvivenze assai particolari sono quelle relative alla credenza e alla leggenda popolare. In uno scongiuro contro l'ingorgo mammario, raccolto a grottole da De Martino, compare la figura del Quatacomero. Il Quatacomero è una sorta di nanetto deforme e barbuto, così ridicolo da muovere irresistibilmente il riso a un gruppo di donne che lo vede passare. Il nanetto, impermalito, si vendica facendo passare magicamente un pelo del suo barbone nei seni delle donne, con risultato immediato. Le donne, colpite da dolori al petto, rassicurano il nanetto che non volevano farsi beffe di lui, ma di se stesse, e il nanetto rabbonito compie l'operazione inversa, ripigliandosi il pelo della barba e liberando le donne dall'ingorgo di latte. Un altro essere soprannaturale che presenta caratteristiche analoghe è il Pamarindo, un folletto noto solo ai contadini di Gemona del Friuli. Piccolissimo, non misura 1 metro, enormemente grasso, con scarpe e cappello di rame. Uno dei suoi divertimenti preferiti è quello di fischiare tirandosi dietro mandrie e greggi e di gettarsi poi in un burrone. Lui rotola giù come una palla, ma i disgraziati animali finiscono fracassati sul fondo. La notte poi si sentono le grasse risate del Pamarindo mentre mangia le carogne. Si tratta qui di leggende strettamente locali, ma è subito evidente l'appartenenza del Quatacomero lucano e del Pamarindo friulano a quella classe di esseri soprannaturali che generalmente vengono indicati con il nome di folletti e alla quale appartengono il Fuietto calabrese, i Gurius le Pagane e il Salvanel friulani, il Mazzamuriello napoletano, il Mazzamerelle e il Pantafeche abruzzesi, il Massamariol istriano, il Mazapegol o Masapedar romagnolo, il Muriddu sardo, i Fatuzzi siciliani, le Guane o Anguane della zona alpina, le Dreche zitte degli albanesi di Calabria. Al di là delle differenze locali, tutti questi esseri soprannaturali, oltre alla loro piccolezza, hanno in comune un atteggiamento ambiguo nei confronti degli esseri umani. Talvolta sono bonari e servizievoli, talvolta sono sospettosi e maligni, ma sempre sono estremamente suscettibili e permalosi. Questi esseri soprannaturali sono gli stessi che ritroviamo tanto nelle tradizioni popolari quanto nelle favole, in particolare in quelle che vengono chiamate fiabe di magia. Le favole, osservava il Cocchiara, rappresentano, come del resto tutta la poesia popolare, un vero e proprio documento etnografico. Nella favola sopravvivono tradizioni e credenze di origine molto antica e che spesso sono scomparse come credenze popolari vere e proprie. Ma non sempre è possibile dire con precisione quando si tratti di una favola in cui ormai nessuno più crede, a parte i bambini, e quando invece si tratti di credenze e di superstizioni ancora vive nel popolo. Nella favola, inoltre, gli studiosi trovano la chiave per interpretare alcuni fatti che di per sé sarebbero troppo frammentari per poterne comprendere il significato e l'origine. Quale influsso ha esercitato la magia sulla fiaba
e in che modo nella nostra società si è prodotto il distacco dalla credibilità dei fatti narrati, lo chiediamo ad Alberto Mario Cirese. Un discorso a sé richiederebbero le fiabe in genere, e più specialmente quelle dette di magia, di cui certamente ognuno conserva un qualche ricordo dalla propria infanzia. Ma in questo campo il discorso si fa molto complesso, sia perché non tutti gli elementi fantastici delle fiabe possono dirsi magici in senso stretto, sia perché il legame tra pratiche magiche effettive e narrazioni favolistiche è spesso assai remoto nel tempo. Il mondo occulto che diciamo occidentale si è venuto costruendo nelle sue forme moderne anche attraverso una polemica antimagica sulle cui caratteristiche assai varie e complesse ha posto efficacemente l'accento Ernesto De Martino. La letteratura culta ha ovviamente partecipato a questa azione di superamento delle concezioni e delle pratiche magiche, e perciò ne ha abbandonato i temi, oppure li ha ripresi in dimensioni di fantasia che hanno assai poco a che vedere con le convinzioni sulla effettiva realtà del mondo della magia, che sono implicate invece da buona parte della letteratura di tradizione orale. Tutti abbiamo sentito parlare, nelle favole ascoltate nella nostra infanzia, dei lupi mannari. Nel Medioevo la credenza dei licantropi era largamente diffusa e sono attestati molti casi di uomini e donne bruciati vivi perché ritenuti dei lupi mannari. Scrive il Toschi a questo proposito. Per quanto riguarda il nostro folklore, la credenza nella licantropia ha lasciato tracce relativamente scarse o assai sbiadite nell'Italia settentrionale fino a tutta l'Emilia, mentre è assai diffusa e persistente al centro e nel meridione. Per quanto riguarda poi la credenza in esseri fantastici tra l'uomo e il serpente, ascoltiamo questa testimonianza dello stesso Toschi. A Via Maggio, in provincia di Arezzo, al valico verso la Romagna, interrogammo una volta l'Assunta del Ferraiolo, contadina di uno dei poderi della fattoria. Dalla sua casa si vedeva un bosco fittissimo, chiamato il Silbello, e lì per tradizione da tutti accettata ci si trovava il serpo regolo. Orbene, l'Assunta del Ferraiolo ci giurò di averlo visto e ce lo descrisse così. È come un bambino in fasce, gli occhi sbarrati e orecchi da gatto. Porta una cuffia da neonato. È inutile sparargli perché incanta il fucile. Se poi lei non ci crede, parli con la Pia della Sterpaia, che una volta l'incontrò in uno spiazzo del Silbello e per poco non sveniva dalla paura. Si tratterebbe dunque di un serpe che si presenta in una forma umana, sia pure quella di un infante. Sia nel caso del lupo mannaro che in quello del serpo regolo, l'immagine tradizionale ormai fissata nella credenza popolare è quella di un essere metà bambino e metà animale. Alcuni elementi che gli studiosi hanno ritrovato nella favolistica popolare sembrano mostrare che all'origine l'uomo poteva trasformarsi in bestia e viceversa. Questa convinzione è ancora viva in alcuni luoghi, almeno per quanto riguarda la licantropia. Si crede infatti tuttora che il lupo mannaro sia un uomo che in determinate occasioni, specialmente nelle notti di plenilunio, si trasforma in lupo. Una concezione analoga la possiamo ritrovare in varie parti d'Italia, nella credenza che streghe e stregoni possano trasformarsi a volontà in animali. Particolarmente diffusa è la credenza che lo stregone possa trasformarsi in gatto nero, e questa è probabilmente l'origine del timore superstizioso collegato a questo animale. Il motivo di esseri umani che si trasformano in animali e viceversa è molto diffuso nella favolistica popolare. Questo motivo è stato da più parti posto in relazione con la cosiddetta mentalità primitiva e più precisamente con le credenze connesse con il totemismo. Remo Cantoni, osservando che il folklore delle nostre società è per molti aspetti simile a quello dei primitivi, scrive: Il mondo vi resta fluido. Non vi è trasformazione che non si compia ancora in un batter d'occhio. Costantemente uno o l'altro dei personaggi passa dalla forma umana a quella animale e viceversa. Il rapporto uomo-animale è stato posto in relazione da Altan con l'istituto magico dell'Atai, la cui essenza risiede appunto nell'associazione tra un uomo e un animale o un oggetto inanimato. L'Atai è una specie di deposito dell'anima vitale e quindi un doppio dell'uomo medesimo, con il quale egli è intimamente legato. Questa concezione si ritrova presso i Simba, gli uomini leone del Congo,
o presso gli uomini leopardo di alcune società segrete africane e indiane. Non si tratta semplicemente di uomini che si travestono da animali. L'associazione tra uomo e animale è più profonda e più reale, scrive Altan. In seguito alla morte della taia animale o alla distruzione di quello materiale, è stata controllata di frequente la consecutiva morte dell'uomo, e non solo nel caso che l'annientamento della taia fosse stato conosciuto dall'interessato, ma anche nel caso della sua completa ignoranza dell'evento. A questo proposito Fontaine cita un'abbondante casistica ed emette l'ipotesi di una intensa comunicazione telepatica tra uomo e animale. L'istituto della TAI è una espressione del metodo magico, fondato sopra l'utilizzazione del cosmico a tutela della personalità in crisi dell'uomo primitivo. Esso ha lo scopo di tutelare l'entità psichica individuale, ma il pericolo della vita viene anche affrontato sul piano della collettività sociale, con gli stessi mezzi della magia. E questa ci pare essere l'origine del sistema sociale magico del totemismo. Abbiamo visto come la leggenda relativa al Patacomero compaia, in alcuni paesi della Lucania, nel contesto di uno scongiuro contro l'ingorgo mammario. In precedenti trasmissioni abbiamo parlato della funzione che questi racconti, istoriole o miti esemplari, hanno nella magia degli scongiuri o nelle solenni cerimonie rituali di rinnovamento. Molti autori hanno notato le analogie strutturali tra il mito e la favola. Secondo Vladimir Prop, la favola ha origini più tarde del mito e appare quando la credibilità dell'evento mitico narrato si è ormai attenuata fino a scomparire. Per Eliade, la favola riprende e prolunga il rituale magico al livello dell'immaginario. Scrive appunto Eliade. La favola costituisce un divertimento oppure un'evasione unicamente per la coscienza banalizzata e principalmente per la coscienza dell'uomo moderno. Nella profondità della psiche, gli scenari iniziatici conservano la loro gravità e continuano a trasmettere il loro messaggio, a operare mutamenti. Senza rendersene conto e credendo di svagarsi oppure di evadere, l'uomo delle società moderne beneficia ancora di questa iniziazione immaginaria portata dai racconti. Ci si potrebbe allora chiedere se il racconto meraviglioso non è diventato ben presto un doppione facile del mito e del rito iniziatico, se non ha avuto appunto il ruolo di riattualizzare, a livello dell'immaginario e dell'onirico, le prove iniziatiche. Prendiamo ora un esempio specifico, le favole del tipo Amore e Psiche. La prima versione a noi nota di questa favola è dovuta ad Apuleio, che la inserì nelle sue Metamorfosi. Secondo il Thomson, si tratta della versione letteraria di quella che fu sicuramente una fiaba popolare della campagna italiana e greca ai tempi di Marco Aurelio. Essa è tuttora viva in diverse varianti, nelle tradizioni orali. Le versioni orali italiane di questa favola sono ben 61. Il tema è noto. La ragazza data in sposa a un mostro, il divieto di vedere lo sposo, la trasgressione del divieto e la conseguente sparizione dello sposo, le prove che l'eroina deve superare prima di riabbracciarlo. Secondo l'ipotesi ritualista di Saint-Yves, ripresa dal folclorista sovietico Vladimir Prop, nei racconti popolari sopravvive il ricordo di riti di passaggio e di istituzioni totemiche da tempo scomparse, almeno per quanto riguarda la nostra civiltà. Questo accade anche per le favole del tipo di Amore e Psiche? Lo chiediamo a Furio Iesi. Un esempio particolarmente significativo del funzionamento di questi meccanismi assai delicati si trova nel mito di Amore e Psiche e nelle fiabe che ne riflettono lo schema. Consideriamone solo un aspetto. Nel mito, e si pensi alla versione tra mito e favola nelle Metamorfosi di Apuleio, Psiche vive in un palazzo remoto, soccorsa da servitori invisibili, insieme con uno sposo, Amore, di cui essa non deve mai vedere il volto. Nelle favole, italiane, russe o tedesche, la donna deve accettare di andare a vivere in un luogo isolato, con uno sposo invisibile, creduto mostruoso o di aspetto animale. Anche nelle favole, di solito, la sposa della bestia o del mostro è favorita da servitori invisibili. Gli etnologi della scuola di Leningrado hanno giustamente notato che la condizione della sposa, Psiche nel mito o la donna della fiaba, rispecchia quella delle fanciulle che presso le società cosiddette primitive trascorrevano un certo periodo insieme con gli adolescenti sottoposti alla iniziazione. La casa in cui quegli adolescenti trascorrevano il periodo iniziatico era considerata un luogo dell'aldilà, del regno dei morti. Gli iniziati ritualmente morivano e rinascevano.
Dunque, anche la permanenza della fanciulla laggiù era un soggiorno nell'aldilà. Di qui l'invisibilità dei servitori. Nel regno dei morti l'invisibilità è tipica. E di qui soprattutto l'invisibilità dello sposo o il divieto di vedere lo sposo. Sia Psiche sia le protagoniste delle favole subiscono insomma la sorte della greca Core, rapita nell'aldilà dal dio infero Hades, il cui primo attributo è proprio l'invisibilità. Abbandonato l'istituto dell'iniziazione, il soggiorno nel castello solitario diviene pauroso e l'originario dio infero diviene il temibile sposo che non si vede o non si deve vedere. È una forte alterazione negativa. Ma qualcosa dell'antico valore positivo di quell'esperienza rimane. Lo sposo mostruoso o bestiale si rivela poi spesso nelle favole molto meno brutto e pericoloso di quanto si temesse. C'è da chiedersi, scrive Remo Cantoni, come mai, mentre tutto è cambiato, credenze religiose, struttura sociale, sviluppo delle arti e delle scienze, permangano una serie di elementi comuni nel folklore. La scuola psicoanalitica che fa capo a Jung e Kereni pone in relazione il nascere delle forme mitologiche e della favola con determinati archetipi generali esistenti nell'inconscio umano. Scrive Jung. L'immagine primaria che ho chiamato archetipo è sempre collettiva, è cioè comune almeno ad interi popoli o periodi storici. Essa è un deposito della memoria, un engramma, prodotto dalla condensazione di innumerevoli esperienze simili. Questi archetipi costituirebbero esperienze umane tipiche e fondamentali fin dall'origine dei tempi. In tutte le mitologie, nei racconti di fiabe, nelle tradizioni, nella stessa vita quotidiana, incontriamo ad esempio i motivi del viaggio notturno per mare, del mostro marino, dell'uccisore di draghi, dell'eroe vittima del tradimento. Queste immagini primarie dell'inconscio, come ha notato Reich, costituirebbero insomma il passato che è in noi. Quale influsso hanno esercitato sulla favolistica questi archetipi? Lo chiediamo ancora a Furio Iesi. Nella mitologia, e poi anche nella favolistica, in cui sopravvivono alterati elementi del mito, mi sembra meglio parlare di connessioni archetipiche anziché di archetipi. Credo cioè che veramente archetipiche, primordiali, scaturite spontaneamente dalla psiche, siano non figure o visioni intere ed organiche. Per esempio, la fanciulla divina o l'eroe che muore e rinasce o il regno lontano dell'aldilà, eccetera. Ma piuttosto più semplici relazioni fisse, cioè connessioni fra due elementi o immagini. Per esempio, il rapporto donna-terra, il rapporto oro-aldilà, il rapporto morte-viaggio. Queste relazioni, di cui sono composte le strutture dei miti, sono per così dire le varie membra delle figure protagoniste dei miti e possono variamente comporsi fra loro in modo da originare diverse figure. Il mito è dunque il risultato di un'attività autonoma della psiche oppure è condizionato dalla cultura entro la quale nasce e si sviluppa? Quando nasce un mito, queste relazioni sgorgano spontaneamente dalla psiche e si affacciano alla coscienza. Ma ogni mito nasce in un determinato ambiente sociale entro una determinata cultura. E la formulazione di ogni mito risulta strettamente allacciata al linguaggio, dunque alle esperienze di vita tipiche di quell'ambiente e di quella cultura. Il giorno in cui l'ambiente sociale cambia, la memoria dei miti che di quell'ambiente erano propri sopravvive, ma viene nuovamente interpretata in base alle nuove condizioni della società e della cultura. Così, l'essere che elargiva ai giovani del gruppo l'esperienza positiva di morte e di rinascita nell'iniziazione, una volta che l'iniziazione non è più praticata, diviene solo più colui che dà la morte, colui che sta nella foresta e mangia i bambini, insomma l'orco o la strega della favolistica. Qui appunto interviene anche la magia. Per esempio, l'intimo rapporto con le entità animali da cui si acquista ritualmente forza o fertilità durante l'iniziazione si trasforma nella acquisizione per magia del linguaggio degli animali, una prerogativa sia di chi esercitava seriamente la magia, sia dei maghi delle fiabe. Nelle tradizioni e nella favolistica popolari sopravvivono alcuni elementi che originariamente facevano parte di pratiche, di credenze e di cerimonie rituali che attualmente si ritrovano solo presso alcuni popoli primitivi, mentre nella nostra società sono scomparsi da tempo immemorabile.
Attraverso il lungo processo per il quale il ricordo di queste istituzioni è stato tramandato fino a noi, l'originario significato positivo di queste pratiche è andato perduto e gli elementi che sopravvivono hanno generalmente acquistato un senso fortemente negativo. Questo è particolarmente evidente nel caso del fenomeno della licantropia, però in qualche caso il loro valore positivo originario, se non il loro significato, riaffiora e continua ad operare sia pure a livello inconscio. In un certo senso, in queste tradizioni e in queste credenze popolari, sopravvive realmente la nostra preistoria, con tutta la sua ambivalenza di valore. Profondo è il pozzo del passato, scrive Thomas Mann. Non dovremmo dirlo insondabile? Quanto più a fondo scandagliamo, quanto più scaviamo nel mondo infero del passato, tanto più si rivelano insondabili le basi primordiali dell'umanità, della sua storia e della sua civiltà. Avete ascoltato Magia e società, riti e sopravvivenze nella tradizione popolare italiana, a cura di Girolamo Mancuso e Franco Scaglia.